L'Italia è un paese in ritardo. L'inverno anche le temperature sono basse, ma anche solo giocare d'estate... ... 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 Sì, è buono eh, cazzo eh sì eh Viva! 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 Non devi giocare. Io penso così, eh. Io penso così, eh. Salva un po'. Allora, pensa... Fuori, fuori. Fuori, fuori! Buono, buono, buono! Grazie! Grazie! Sììììì! Grazie! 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 Praticamente, che passano le grazie ai calassai e due ore, Non ancora perde, oh Dio! 2 euro Dio! Non riesce a rilasciare il giro. E' libero, eh! Un po' di euro! Vado! Ma sei messo l'altro in me! E' un po' di euro. E' un po' di euro! E' un po' di euro! E' un po' di euro! Bravo! bravo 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 Evo noi! Buona! Vieni! Vieni! Sì! Vieni Pava! Vieni Pava! Vieni Pava! si fa in mezzo vai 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 Allora, bravo! Allora, allora! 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 Allora, allora! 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 Grazie a tutti